Buongiorno a tutti, sono Quaini Riccardo, responsabile TecnoSeed dell'installazione del kit TecnoFlow. Nella fattispecie illustriamo come va installato su un carro botte. Il kit è composto da un alloggiamento, la pompa e la sede dove andrà inserito il fustino di visura. Dunque, in questo caso il TecnoFlow è stato installato direttamente sul carro botte attraverso una staffa nella parte inferiore della macchina. Dopodiché abbiamo il tubo di pescaggio con il proprio filtro che va all'interno del fustino. Si consiglia sempre di utilizzare il primo tappo da forare in modo tale da utilizzare sempre lo stesso tappo per tutti gli altri fustini. Per quanto riguarda la mandata del prodotto, è stata fissata attraverso un raccordo nella parte di carico del carro botte dove abbiamo depressione, mai dove c'è pressione. Il raccordo viene fornito insieme al kit. L'alimentazione del TecnoFlow avviene tramite questa presa tripolare che viene fissata nella cabina del trattore. Il dosaggio del prodotto avviene attraverso il potenziometro del TecnoFlow che segue una scala numerica da 0 a 100. A questa scala numerica vi sarà fornita una tabella corrispondente. Per ogni valore del potenziometro ci sarà un valore espresso in ml minuto. Il TecnoFlow è in grado di erogare prodotto fino a un massimo di 150 ml a minuto e inoltre abbiamo la possibilità di avere due velocità di pompaggio che si possono selezionare attraverso il tasto Sell qui sulla sinistra, individuato dalle due spie 5 ed 1. Consigliamo al termine di ogni utilizzo un lavaggio con almeno 3 litri di acqua pulita per andare ad evitare qualsiasi tipo di incrostazione e problemi all'utilizzo successivo del kit. I principali problemi che si possono verificare nell'utilizzo del kit sono dati dalla scarsa manutenzione e dal non lavaggio dell'impianto al termine dell'utilizzo, da sbalzi di tensione che possono andare a danneggiare il fusibile. Nella fattispecie si tratta di un fusibile da 3,15 A ad azione ritardata e dall'utilizzo di prodotti diversi da Vizura con densità non conformi alla pompa.